Vai vai che ci sale Buono, buono, ora vai Ora vai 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 per il filo Marco, tutti qua Meno, meno tutti qua Più di qua, perché lì ci si pulì in punta Vai Piano, piano Madonna, carai Era dimenticata E' chiaro, non ha dato l'inserzata Marco, aspetta, aspetta Aspetta, aspetta Prendi piano Vai Vai che ti vuoi più Aspetta, aspetta, gli diamo un aiuto Go Andiamo, andiamo Andiamo Aspetta, andiamo Andiamo, andiamo, andiamo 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 Andiamo, andiamo, andiamo